Da quando mio papo se n'è andato Ho perso mio padre fra come Mufasa con Simba Come chi è in casa famiglia Ancora si chiedono per i tuoi cervelli in poltiglia Cazzo c'ho mezza famiglia Per i miei fra fare i soldi È come prendere la pastiglia Senti Cragne vai in altri mondi Che è come prendere una pastiglia Le notti col foglio e la penna Il fumo incollato alle mani Gli amici con l'ansia Per i domiciliari rincasano Quando ritorni da messa Sognando la terra promessa Lontano da quelle bustine Da tutte quante le mattine Con gli occhi girati Convinti che fosse la fine Invece no Non è alla fine